Io vado di qua Bene Bene Ciao Ciao Non siamo stati infedeli? Assolutamente no No, giusto No Se mi ami veramente sono convinto che possiamo risolvere tutto Sì, ti amo E non ti amo Ti rendi conto di quello che stai facendo? Lo sai cosa stai distruggendo? Certo, sì che lo so Boa, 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 boa